Hai provato a coltivare microgreens a casa, ma ti ritrovi con semi che non germinano o piantine che marciscono? Non preoccuparti, succede a tutti all'inizio. La buona notizia però è che sto per darti 14 consigli che ti faranno risparmiare, almeno in parte, sprechi, errori e delusioni. Sono i consigli che avrei voluto ricevere io quando ho cominciato. Numero 1. Comincia con poche semplici varietà. Non fare troppe varietà tutte insieme inizialmente e soprattutto non cominciare con delle varietà che richiedono magari tecniche particolari oppure hanno tempi di crescita molto lunghi. Il ravanello daikon, per esempio, è una varietà che ti consiglio. Per cominciare è ottima, tra l'altro ho fatto un video specifico sulla sua coltivazione. Anche i piselli, di cui ci sono parecchie varietà, una volta che capisci quanta acqua dare inizialmente, che secondo me è il passaggio più difficile, poi sono molto semplici da coltivare, oltre che buonissimi. Qui invece è sempre un ravanello, non è più daikon, ma è un ravanello più normale, diciamo, con il gambo rosa, anche questo molto facile, te lo consiglio per cominciare. Numero 2, pensa e trova in casa tua o dove li coltiverai una zona, magari una finestra, un davanzale, che riceva un determinato numero di ore di luce ogni giorno. Perché senza luce poi non cresceranno. Ora qui ci sono le luci artificiali, ma anch'io ho cominciato a farli in casa e ti do un altro consiglio. Vedrai che i microgreens tenderanno a curvarsi verso l'esterno perché ovviamente cercano la luce. Quindi tutti i giorni ti consiglio di girare la teglietta in modo che la situazione, diciamo, si riequilibri. Numero 3, usa un terriccio giusto. E qual è un terriccio giusto? Innanzitutto deve essere leggero, va benissimo poco concimato, non cercare terricci super concimati perché per i microgreens non serve, ma appunto l'importante è un equilibrio. Se è troppo sabbioso, se è troppo leggero, magari poi non trattiene l'acqua. Invece deve trattenere l'acqua nella maniera giusta, a livello giusto. Se acquisti un terriccio certificato biologico, ancora meglio, perché sono cose delicate e anche se non li vendi, li fai per te, insomma, nessuno si vuole sentire male, nessuno vuole avere problemi. Numero 4, non dare troppa acqua. Dai retta perché è un errore che ho già fatto. Le piante hanno certamente bisogno di acqua, ma ricordati sempre che se ne dai un pochino meno, fai in tempo ad aggiungerne. Se ne dai troppa, rischi di far morire le piante, ingialliscono, oppure favorisci la nascita di muffe. E se ti viene la muffa, ma anche se comunque vedi che le piante si appassiscono perché hai dato troppa acqua, ormai è tardi, non le recuperi più. Quindi nel dubbio dammi retta, danne un pochino meno e poi eventualmente l'aggiungi. Poi con il tempo capirai qual è la quantità giusta. A proposito, se ti fosse già capitato di avere della muffa nelle tue teglie e nei tuoi microgreens, scrivimi nei commenti come hai risolto il problema. Numero 5. Cerca di capire, facendo delle prove, la giusta densità di semina per ogni varietà. Innanzitutto per massimizzare il raccolto, cioè raccogliere il più possibile nel solito spazio, diciamo una teglia. E poi anche perché se semini troppo rischi di avere problemi di circolazione dell'aria all'interno della teglia e quindi potresti avere problemi di muffe, per esempio. Ma se al contrario non semini abbastanza denso, potresti avere delle problematiche perché non essendoci abbastanza piantine nella teglia, non hanno il supporto necessario per stare in piedi belle ritte. Quindi ripeto, fai delle prove, sicuramente online troverai delle tabelle, usale come riferimento iniziale, ma poi non preoccuparti se vedi che la densità giusta per te nella tua situazione è magari il 30% in più o in meno. Ripeto, usali come riferimenti iniziali, ma poi trova la tua strada. Numero 6. Attenzione durante la fase di germinazione a non avere del vento diretto verso le tue teglie. La fase di germinazione intendo dopo che sei minato e c'hai un'altra teglia sopra con un peso. Va benissimo che ci sia ventilazione, anzi è meglio, ma non deve essere diretta verso la teglia, che tu sia in casa, in una serra, fuori o in una situazione come questa. Se hai un ventilatore o comunque una fonte di aria che va direttamente sulle teglie, devi stare attento perché qui ai bordi potrebbe seccarsi troppo, vedi in quest'angolino qui, il resto vabbè mi sembra abbastanza bene, ma potrebbe seccare troppo e non ti germina niente. Quindi ripeto, ottimo che ci sia ventilazione, ma non diretta sulle teglie. Numero 7. Tutto quello che usi deve essere pulito e igienizzato.
Quindi il tavolino, per esempio, dove semini i tuoi microgreens, o il davanzale dove metti la tua teglietta, o se hai degli scaffali, non lo so, dipende, ma comunque tutto quello che usi deve essere sempre pulito e sanitizzato. In particolare le teglie. Quindi quando hai finito la tua coltivazione, ti raccogli i tuoi microgreens e te li metti in frigo, svuoti ovviamente il terriccio, pulisci bene la teglia, se non c'è terra attaccata la puoi pulire anche nel lavello di casa, altrimenti magari fuori in giardino con un pochettino più di pressione lo lavi bene, fai asciugare e poi devi sanitizzare. In casa ti consiglio, sicuramente l'avrai, quei prodotti spray ovviamente adatti ad alimenti, ce ne sono tanti in commercio sanitizzanti. Dopo che hai lavato con l'acqua, fatto asciugare, spruzza anche quello, poi fai asciugare nuovamente e la tua teglia è pronta per essere riutilizzata. È importante per evitare magari problemi di muffe o comunque degli spiacevoli inconvenienti. Numero 8, segnati tutto quello che fai, soprattutto le prime volte, su un foglio, su un quadernino, quello che vuoi, ma è importantissimo che ti segni quanti grammi hai seminato, quanta acqua hai dato, quanto tempo ci hanno messo per germinare, quanto tempo sono state alla luce sul tuo davanzale. Insomma, segnati tutto se veramente vuoi di volta in volta ottenere risultati sempre migliori, e così nel caso che qualcosa fosse andato storto in quella coltivazione in particolare, puoi rivedere tutti i passaggi che hai fatto e per cercare di migliorare la coltivazione successiva puoi decidere di cambiare qualcosa. Ti consiglio di cambiare un parametro alla volta, perché se cambi tante cose insieme non capisci bene qual era stato il problema. Se invece cambi una cosa alla volta e vedi una differenza, sai che era quello. Se cambi tante cose insieme non capisci qual era il problema. Quindi mi raccomando, scriviti tutto. Numero 9, compra semi di alta qualità. Ovviamente devono essere biologici, ovviamente devono essere testati per tutta una serie di malattie, salmonella, cose varie, e poi chiaramente devono avere un alto tasso di germinazione, perché altrimenti ti puoi fare bene tutto, però se poi i semi non germinano perché sono di cattiva qualità, non serve a niente. Quindi è inutile dirti che questa è una delle cose più importanti, semi di alta qualità. Cerca e trova dei rivenditori specializzati e affidabili. Numero 10, impara ad utilizzare i tuoi microgreens in cucina, perché se ti ritrovi con i prodotti pronti, raccolti in frigorifero, ma poi non sai come usarli, non capisci giustamente nemmeno il perché li stai coltivando. Quindi parti semplice, magari cominci a mettere in delle insalate, ma impara a conoscere questi prodotti, impara a conoscere il sapore, impara a conoscere le consistenze, gli abbinamenti con piatti vari. Perché, ripeto, se poi ce l'hai pronti ma non sai come utilizzarli, potresti perdere la motivazione nel coltivarli, è normale. Quindi non perdere l'occasione di inserirli nella tua dieta. Comunque online trovi tante ricette o suggerimenti, quindi all'inizio eventualmente spulcia online, provali in cucina con fantasia e vedrai che piano piano che capisci come utilizzare le varietà che stai già coltivando, vorrai provarne anche di nuove. Numero 11, importantissimo, ci deve essere circolazione dell'aria. Quindi se sei in casa, magari durante il periodo estivo c'è già un ventilatore, qualcosa che muove un pochino d'aria o delle finestre aperte e va bene. Però quando non è il periodo estivo e quindi i ventilatori sono ovviamente spenti, o se magari li fai in serra o da qualche altra parte, o usi un ventilatore in quell'ambiente o potresti usare una di quelle ventoline piccoline che vengono usate anche nei computer per il raffreddamento, da attaccare o nel tuo scaffalino piccolino o comunque nelle vicinanze della teglia o delle teglie che stai coltivando. Se non c'è circolazione d'aria per niente, ti dico già che sarà difficile che riuscirai a coltivare microgreens. Quindi cerca per quanto possibile di creare un po' di circolazione dell'aria. È una cosa importantissima, al pari della qualità dei semi che ti dicevo prima. Numero 12, coltivando a casa e quindi non in un ambiente controllato, i tempi di crescita varieranno in base alla temperatura. Quindi nei tuoi calcoli, quando vuoi seminare qualcosa o vorresti raccoglierlo entro un determinato giorno, calcola anche questo. È chiaro che ci sarebbe un intervallo di temperatura, diciamo tra i 20 e i 22 gradi, che è ottimale, ma non potendolo fare in casa o nemmeno in serra o all'aperto, escludendo ovviamente le temperature estreme, cioè 0 o comunque bassissime o 40 gradi, il resto dell'anno li puoi fare, però
Ricordati sempre di adattare le tempistiche, i tempi di crescita in base alla temperatura. Numero 13 è raccogli i tuoi microgreens sempre il più asciutti possibile. Ora qui vediamo se riesco a farti vedere, ci sono delle goccioline, spero che tu le veda. Io questi li raccoglierò domani, quindi non darò più acqua e faranno un tempo ad asciugare. Comunque ricordati sempre di raccoglierli il più asciutti possibile. L'ho già detto anche in altri video, io solitamente interrompo l'irrigazione circa 24 ore prima della raccolta, perché il grado di umidità con cui li va a raccogliere impatterà in maniera enorme quanto poi ti durano nel frigorifero. Invece guarda, anche i piselli li raccolgo domani, però questi rimangono solitamente molto più asciutti. Invece roba tipo i ravanelli, vediamo anche questi qua giù, sono un po' bagnaticci, quindi ecco, ricordati sempre questa cosa, più asciutti sono e più ti dureranno. Siamo arrivati all'ultimo consiglio di oggi, ovvero il numero 14, che è collegato direttamente al numero 13. Sto parlando del livello di umidità nell'ambiente in cui li coltivi. Quindi se hai dell'umidità in casa, spero di no, o dove li coltivi, attenzione, perché l'umidità può rovinarti completamente i raccolti. Come? O causando delle muffe, oppure lasciandoti costantemente bagnati in cima, non asciugano mai e quindi non raccogli un bel prodotto. Senz'altro ventilazione e temperatura sono importanti, ma anche l'umidità è molto importante. Il mio consiglio è quindi, se puoi, prenditi un piccolo deumidificatore se hai problemi di umidità, ma comunque è sempre meglio anche in casa, e così hai un pensiero in meno. Io spero che i consigli che ti ho dato oggi ti saranno utili, che è l'obiettivo di video come questo, aiutarti a coltivare microgreens a casa, cercando di evitare il più possibile troppi errori e troppi sprechi. Ce ne sarebbero molti altri di consigli o suggerimenti da dare. Se ti interessasse, scrivilo nei commenti, magari farò un altro video simile a questo in futuro o comunque sull'argomento microgreens. Però me lo devi scrivere nei commenti, se no non so se la cosa ti interessa. Se tu volessi aiutarmi a crescere il canale, ti invito ad andare a spulciare agli altri video che ho già fatto e magari trovi qualcosa che ti può piacere o ancora meglio ti può essere utile. Grazie per aver visto il video fino a questo punto, ovvero la fine, e ciao alla prossima!